Lo specchio dovrebbe essere uno strumento che riflette noi stessi, ma per una persona che soffre di licea, lo specchio è una trappola, che ti distorce e fa sì che ogni lato di te si prosciughi, come un lago d'estate. Lo specchio dovrebbe permetterci di conoscere gli angoli più nascosti del nostro corpo, e invece noi in quegli angoli ci nascondiamo, avendo paura di spostarci e guardare altrove. Riprendiamoci il nostro riflesso, il nostro sguardo spensierato. Infrangiamo quei vetri, che non fanno altro che ferirci, e che sono accompagnati da quella voce che zittisce le nostre urla di dolore e le nostre richieste di aiuto. I nostri sguardi dovrebbero essere carichi di amore, di compassione e perdono, ma quel mostro che ci livora dentro li riempie di lacrime e di odio. Rompiamo lo specchio che tanto ci prosciuga dentro, zittiamo la voce che ci strappa dalla vita come un fiore da un campo, ritroviamo noi stessi. E come andate le risorse? Bene, mi ha fatto una serie di domande sul documento che ha spiegato, poi anche un po' di domanda... C'è una ragazza che è gravita? Buongiorno. Sì, tre cotta. Gra di teatro? No. Per me è di discussione a giro. Alla fine, fai un po' di domande. Guarda, devi prenderti anche un cornetto con tutto quello che abbiamo già fatto oggi. No, non fa troppo. E' andata bene? No, è andata bene. Alla fine mi ha messo anche il burro che si è insomma. Questi sono i tre caffè. Grazie. Grazie. Questi sono i biscottini per la signorina. Grazie. Hanno ragione. Hai già esagerato oggi. Perché dovresti mangiarli? Non farli. Ben fatto. Ma guardati, sei orrenda. Non ti si può guardare. Sei grossa. Se fossi magra come le tue amiche, magari piacereste a qualcuno. Alzati, che ci fai ancora seduta? Spreggati, è tardi. Ehi. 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 Ora sai che devi fare, stamattina almeno se mi la passi, poi vediamo il resto della giornata Vai, veloce E' vista, sei orrenda, sei ingrassata, continua a toccarti il polso, tanto sarà sempre più grossa ogni volta Non ti si può vedere Sei brutta, brutta, grossa Veramente non posso credere che hai fatto quello che ti avevo detto di non fare Ti avevo mandato in disco di Calibero e poi che fai ti baci un'altra Ma non mi dire queste cose, tanto non ci credo Non ci credo Hai visto? Non vai bene a nessuno E ora che fai? Ah sì, brava, prendi pure quei biscotti Lo mangi Stai mangiando col biscotto Ma lo sai che così hai rovinato tutto? Ora li prendi tutti e li mangi e continui, continui, continui fino a sentirti scoppiare oltre Perché hai rovinato tutto, tutto Stai mangiando col biscotto E aspettare oltre Per cui tu non mi stai a devo vedere Non mi stai a dire E un ruolo Un ruolo Non mi stai a dire Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non c'è altra soluzione. Devi farlo. È l'unica soluzione. Non puoi tenere tutto quel cibo dentro. Ingrasserai così. Fallo. Fallo. Brava. Bravissima. Sofì. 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 Perché ogni giorno la pasta? Perché? Perché ti fa bene e è pochissima. Sofì. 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 No. Sofì. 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 tu però per oggi l'ho cucinata io la mangi va bene? partiamo da un po' va bene non voglio più sentire ok grazie ok grazie va bene ma non c'è bisogno di fare queste cose ma non ti penso non lo hai è tanto no non è tanto no non è tanto no Sofia no ma non è voglio no no ma non ce la faccio più raccontarti tutti i giorni tutti i giorni adesso oggi non è possibile anche io sono esasperata sono proprio esasperata anche io sono esasperata non basta no Sofia scusa ma come fai ad essere felice? non vedi quanto sei grossa? sono solo felice di essere così non mi interessa più niente degli altri non mi interessa più niente no scars no scars she just wants to be beautiful she goes a notice she knows no limit she craves attention she praises an image she prays to be sculptured by the sculptor oh she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it maybe we may be blind so she tries to cover up her pain and cut her words away cause girls don't cry after their face is made but there's a hope that's waiting for you in the dark you should know you're beautiful just the way you are and you don't have to change you think the world can change its heart no scars to your beautiful no scars to your beautiful